Bene ragazzuoli, partiamo adesso. Pausa, finita la pioggia, si parte. Odoriamo un po' di olio, dai, che mi manca un po' di olio. C'è bagnato ragazzi, qua sgomma subito, c'è da stare attenti, c'è da stare attenti col bagnato. Strada qua col bagnato, stavolta col K è la prima volta che la faccio sempre per provare un po' in motard, è la prima volta che la provo. Entra il controllo di trazione, senza controllo è un attimino bastardella qua, un attimino bastardella. È un attimo, sgomma ragazzi qua. Io questa la facevo sempre col TM, ma con questa moto c'è una coppia. C'è un attimino da... quando non c'è grip così. Anche la terza adesso è cattiva. È cattiva ragazzi la terza adesso, non è più quella di prima. Poi un giorno lo farò come si deve, prima di chiudere la stagione con il K. Con l'asfalto bello.
panorama, ragazzi, andiamo qua. Bello il giro delle Pertiche, è sempre bello, ragazzi. Vediamo se arrivano i ragazzi qua. Arrivano. Sì, no, ma tranquilli, miei problemi. C'è bagnato, c'hanno le gomme tacchettate, uno c'ha il motard, l'altro c'ha le gomme. L'amico Alberto col 500 c'ha le gomme tacchettate, c'ha il freno dietro. Vai! E vai di olio. Bene ragazzuoli, allora il giro delle Pertiche con i soci qua finisce, CR500 e CR250 motard. Un giro tranquillo questo qui è stato, però dai, ha anche piovuto, d'altronde è quello che è. E bene dai, mi raccomando, solita solfa, iscrizione e campanella, donate qualcosa al canale se avete voglia o comprate gli articoli che ci sono nelle descrizioni, che così aiutate il canale. C'è il cuoricino da cliccare per fare donazioni. E bene, restate sintonizzati perché arriveranno delle sorprese sul canale. Prossimamente ci saranno delle novità. Bene dai, un saluto a tutti ragazzi, alla prossima.